All'improvviso, migliaia di occhi rossi! No, aspettate, il bello arriva adesso! Sua signoria sfodera la spada! Il capo dei Goblin fa per scappare, ma finisce dritto in bocca a un barbaro! Altra bella! Altre storie! Bevete e festeggiate, ragazzi! Domani dobbiamo lavorare! Può essere gratificante vedere il proprio allievo farsi una fama! Il giovane signore ha un futuro radioso! Già, una sera potrebbe persino degnarsi di unirsi a noi! Già! Non stai bene? No, padre. Sono solo stanco. È stata una lunga giornata. Sono tutti pazzi di Clive. Sì. Tuo fratello sarà un ottimo scudo. Siamo orgogliosi. Padre! Ma perché il Dominante nasce solo nella nostra famiglia? Non mi sembra giusto. L'uomo non vive senza la benedizione dei cristalli. E i cristalli si rivelano tramite l'uomo. Tu sei stato benedetto, Joshua. Benedetto come Dominante. Hai in te il potere di un eikon. La nostra famiglia deve condividere tale potere con il popolo. Questo è il nostro compito. Vieni ragazzo nella piana sdombra Segui le fiamme e poi sorgi dall'ombra Che il nostro canto risuona nel vento Dalla fenice per sempre sospinto E viaggia nell'aria su tutta ciclonia Più forte, amici! Più forte! Dice il messo nel blusi di pana Guarda la fiamma che le stelle fiava Il nostro canto si innalza nel vento Dalla fenice per sempre sospinto Povera Jill Si starà chiedendo dove sei E dovresti diventare un ottimo Segugio Ecco dove eri finito Che ci fai qua fuori? Non c'eri al banchetto Durante i banchetti noi Scudi possiamo rilassarci e... Io non amo molto i dolci e la birra Io invece detesto la verdura Hai ucciso un malboro Tutti tessevano le tue lodi È una novità Quando mi sono unito a loro mi credevano un signorino viziato Se non sapessi brandire una spada sarei uno zimbello Il primo genito fallito dell'Arciduca Sei tu quello in cui credono Ti invidio No, non è vero Non credono in me Credono nei poteri del dominante Mio fratello la Fenice Signore della vita e della morte Ma non è giusto Dovevi essere tu Non sono in grado di guidare il nostro popolo Io non ho la forza Ma tu ce l'hai Ognuno ha il suo compito Il nostro è stato deciso Quando i nostri antenati hanno eletto il dominante come Arciduca di Rosaria Per assicurarsi Che quando la nazione si troverà in difficoltà La Fenice sorgerà dalle fiamme Per trarci tutti in salvo Il destino di Rosaria è in mano al dominante È un fardello che devi portare E che mi dici di te? Sono nato per essere il tuo scudo Sono stato benedetto dalla Fenice Per proteggere il nostro futuro sovrano A ogni costo Per quanto sia difficile Non ti deluderò mai Grazie Clive Per prenderti sempre cura di me Prima anche tu però Devi prenderti cura di te stesso D'accordo È meglio rientrare Si è fatto molto tardi Notte Torgal Per renderti cura di te stesso Buona Tel pierna rir Questa sta Edります Puent 對 Quell' Per Profite Ne Questa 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 Scorte dalla capitale. Ce ne avete messo? Avete assaggiato le merci, eh? Beh, è davvero una fortuna che il Nord sia pieno di mercanti che ci portano un po' di vino. Un barile lo diamo ai ragazzi a servizio. Ma che? Oh, no! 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 Sono dappertutto! Ma perché l'Impero dovrebbe farlo? Sono nostri alleati! Il Dominante è qui! Ii più! Sì! Farai qualcosa a farlo! Siete incolori! Ti verti! Ehm... Tyle! Merda! È gravemente ferito! Lo salvo io! Vostra altezza, io... Tranquillo, adesso andrà tutto bene. Li trattengo io. Clive! Joshua! Vieni qui. Tyler, sei ferito? Sopravvivrò grazie a sua altezza. Vostra grazia, Lord Murdoch! Hai salvato il giovane principe. Ben fatto, Sir Wade. Ti sono debitore, soldato. È un onore, vostra grazia. Dobbiamo andarcene. Andiamo al cancello posteriore. Oh mia, Lostelan. Tu, Isag e Leif. Oh mia, Lostelan. Tu, Isag e Leif. Rosalith. L'archiducca e il dominante non devono furtire. Provateli! La porta nord è là. I ciocobo sono nelle stelle. Padre, prendete Joshua e mettetevi al sicuro. No, non me ne vado senza di te. Dovresti essere il mio scudo. Ricordi! Lo so bene. Per questo devo trattenere i nemici mentre ti metti in salvo. Ordinerò alle forze rimaste di radunarsi al cancello. Andate. Farò il mio dovere. Anche tu devi fare il tuo. Io lo so. Tieni al sicuro nostro padre. Conto su di te, Joshua. Conto su di te, Joshua. Andiamo qua. Ma direi! Uccidere gli altri! Staggium! Ora è per sempre! Rosa! Troppo tardi. Sono tutti morti. Maledizione. Capitano! Siediteli! Che nessuno fugga! Ai vostri ordini! Occupatevi di quell'incantatore! Io terrò occupati gli altri. Sta giù! Quella era l'ultima. State bene? Io sì. Ma sono preoccupato per mio padre e Joshua. Meglio tornare. Vai, va tanto! Mi concedete questo ballo. Un dragone imperiale. E tu sei lo scudo benedetto dalla Felice. E non ti salverai. E non ti salverai. Anche, un giro. E non ti salverai. Ma se siapa lo so facciam? Ma? E' scoperto! Ora, Clive, colpitelo! Te ne vimpirai amaramente! Ruta! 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 La sunbreak! Siete ferito? Sto bene. Dunque, hanno mandato i dragoni. Brutti vermi imperiali. Intendono davvero invaderci? Non ancora. Sono troppo pochi. Non puntavano a invaderci. Puntavano a ucciderci. Abbiamo finito. Ora torniamo da mio padre. Guardate, qui. Abbiamo consegnato queste fasce ieri. A Rosalith. Se erano già tra noi, ce ne saranno altri. Mio padre e Joshua sono in pericolo. Sbreghiamoci. Monta in sella. Cosa è stato? Basta in sella. No. No! Grazie a tutti Orgal, stai bene Grazie al cielo Vostra grazia, state bene? Per il momento Andremo a Rosalith per i rinforzi Mi servirà il tuo aiuto per scortare Joshua alla capitale In sella, Joshua Padre Mi spiace, vostra grazia Purtroppo non sarà possibile Voi Serpi senza onore State indietro, mi avverso Corri, Joshua, corri No! Tradizioni! Al senso! Fuggite! Devi fare il tuo dovere Tieni al sicuro nostro padre Io dovevo Clyde, io... Conto su di te Joshua Oh, merda! Forza! Uccidetelo! Ecco! Lo finisci La Fenice! Joshua! Guarda, Murdoch! Faltezza! Josua! Smettila! È fuori controllo Devo fare qualcosa Devo salvarlo No, mio signore State indietro Clive! Grazie, Ambrosia Mi hai salvato Rimettila in piedi e scappa Ti prego Joshua Stai soffrendo Non ora Forza! Sei il suo scudo Fa il tuo dovere Salvalo Mio signore Ma cosa? È quello che... Diavolo Un altro icon del fuoco Ma è impossibile Che c'è? Che c'è? Che c'è? Che c'è? Lascia Upp $ Che c'è una ecce ? Lascia Upp $ Lascia Upp %$ Che c'è una ecce ? Io non ho dato Eh, sì Ci c'è questa Che c'è una ecce ? Sei lontano da me, sei lontano il tuo bacio! Non ci vedo, Aiden! Non ci vedo, Aiden! Non ci vedo! Non ci vedo! Non ci vedo, Aiden! Non ci vedo, Aiden! Non ci vedo, Aiden! Ora basta! Non ci vedo, Aiden! Ma è... Non ci vedo! Non ci vedo! Non ci vedo, Aiden! Non prendere i testelli! Ucciderà tutti! Non devo fermare! E posso salvarli! E Ready! VALENT! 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 Ho fatto una promessa a mio fratello! Ho intenzione di mantenerla! E non fare il mio dovere! VALENT! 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 No! Vai disparare! VALENT! Sì, sali! Sì, sali! Mi sono in focina! Ma non moriremmo mai! Sì, sali! Sì, sali! Sì, sali! Sì, sali! Sì, sali! Sì, sali! Torkal! No! Fermati! Non osare toccare mio fratello! Aiutami! Aiutami, Clyde! Sì, sali! Fermati! Fermati! Ho giurato che l'avrei protetto! Ti prego! Ti prego! Fermati! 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 L'assassino! Ti ammazzo! Cazzo, lo giuro! Giuro che ti ammazzo! Mi prego, aiuto! Quel mostro ha combinato un disastro. Davvero un peccato per la Fenice, ma era inevitabile. Oh, condoglianze a vostra grazia. Possiamo fare qualcosa? Non siete soddisfatto, capitano? Joshua era tutto per me. E ora è morto. Spero solo che ci sia un posto per me nel mondo che sua radiosità vuole creare. Capisco. Vostra grazia, guardate! Le macerie devono averlo protetto dalle fiamme. Lo facciamo prigioniero? Non c'è bisogno. Uccidilo. Fermo. Mio marito non smetteva mai di ripetere che è un ottimo soldato. Sono sicura che sarà una fantastica giunta alla prima linea imperiale. Ogni cosa ha il suo posto. Tiratelo su. Forza, ragazzo. Diventerai un soldato. Joshua. toxins si st fabricati nel glasses hoovato. Ciao. Ciao. Novaracio. Ciao. Ciao. Grazie a tutti